non ti dà nemmeno le hit dei pugni raccato sopra niente non ci credono da marketa marketa appuntamento con la morte di questa a un'arma una non so cosa c'è Che ha scritto qualcosa Sperati Questo ha scritto Arrivano declinici Attenzione in alto Ottima uccisione Marco il resto della squadra sulla mappa tattica Buona caccia Devi sbloccare la Termi nel battle pass Sezione A21 Mi sembra sia Ottima uccisione Marco il resto della squadra sulla mappa tattica Buona caccia Davanti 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 Uno è anche a destra Sto sparando missi oggi te lo giuro Cerca gli altri Scissione confermata Sappiamo dove sono gli altri Qualcuno ha colpi di medio calibro Il prosto verde del cozzo Sorveglianza nemica finita Non siete più nel vino In teoria di fare le sfide Però non so se poi c'hai Dove se devo avere il battle pass Onestamente la neria Posso dirti perché lo prendo sempre Non ci credo Non è divertente da usare La voglia Ma come il vecchio ramo Anche più forte C'è vero Ha più danno L'SMG mi sa che metteranno un grau Io me lo sento che loro lo rimettono Un grau? Sì Ma è R? Sì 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 come è R Qualcuno della tua squadra è fuori dalla zona sicura Mi muovo Nemico in arrivo nell'area Versaglio a terra Marco i suoi compagni Ottima uccisione Marco il retto della squadra sulla mappa Puoi fare i wobble Buona caccia Il nemico ti ha perso di vista Ottimo lavoro Questa gente Ci sono begli tasse da me Ecco Il cecchino è arrivato il momento di toglierlo bro Raggiungo questa Mamma mia Ma ripiglia Guarda come mirano tutte le scape Allora Guarda come mirano tutte le scape Sono in arrivo Che fatta come Siete confermata Sappiamo dove sono gli altri Lemico a terra Cerca gli altri sulla mappa tattica Richiedo ricognizione aerea Ottima uccisione Marco il retto della squadra sulla mappa tattica Buona caccia Ho marcato gli altri operatori di quella squadra, staniamoli Saldi a te, i prezzi delle stazioni di acquisto sono ridotti Soldato nemico in arrivo Sessione confermata, sappiamo dove sono gli altri Versaglio a terra, marco i suoi compagni Marco e il resto della squadra sulla mappa tattica, buona caccia Aspetta un attimo Aucio alle spalle, finestra di ritorno in chiusura Se avete un guav sarebbe top Aspetta aspetta aspetta, lo vado a fuoco qua sotto Faccio io, faccio io, faccio io Ma guarda che c'erano i saldi Saldi concludi, ragazzi in aggiornamento Gas in arrivo Ho un altro, dimmi con dove serve Ciao Ho marcato gli altri operatori di quella squadra, staniamoli Uccisione confermata, sappiamo dove sono gli altri Attenzione, o a B in uscita Non è un'altra Ma guarda che c'erano i suoi compagni Sono tutti fatti C'erano gli autoress Ah Compagno tornato in campo Ben fatto Abbattuto Abbattuto Dico qua Odio, odio, odio Rieccomi in piedi Uccisione confermata Sappiamo dove sono gli altri Ritorno non disponibile La va o la spacca Qualcuno ha colpi di medio calibro Guarda Giovanni arrivo Sono ancora lì dietro per lì Sono ancora là, sono ancora là, sono ancora là Arrivano dei nemici Attenzione in alto Sì, è che la sua destra, la sua destra Ho fermato questo Sotto di noi Tiro Wub Tiro là, tiro là Ah, non so Come non ce l'ha essi Qui ho trovato delle coragge Amico morto Gio, prendi il suo bengala Gio Sotto qua c'è un bengala Sì, ci prenderà La faccio Wub e lo dirò Vabbè Gassi in movimento Da dietro, da dietro Niko Gente qua fuori safe Mi sa Sì, sono gli tas Niko è one, è one, è one Arriva, spara gente Hai fatto quello che to... Sì, l'ho fatto Va davanti, va davanti Anzi, non fai tu sopra Non fai tu sopra Che è una merda Va davanti ancora Arriva una rafa Sto qua davanti Sono sempre quei cazzo Di target Sono chiusi lì da un'ora Oh sì, è il mio nome Sono sotto attacco Hai menso che sono andato io Perché è venuto te Mi sorpiscono C'è chi va dall'altro lato Dico, è one, è one questo Tutti e tre qua sotto Guardati, ripingo Bombardio tutti noi Non fullateli, non fullateli, non fullateli Eh, mi ammazzavo, bro Fatto bene, fatto bene Posso questo qua dentro, eh? Vieni a secco Ammina Posso farne quasi 50 Buono, buono, caressato Uno è qua sotto? Sì È in acqua, è in acqua È in acqua Qua, qua sta passando di qua È in acqua Mi seconda, mi seconda Vado avanti, vado avanti I zono avanti No, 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 no Devo fare due Giusto, due E rifaccio 50 sotto le tonde Qua, qua, qua Arriva Altro secondo me è sotto dentro l'acqua No, mi sa che è ancora qua dentro Vado a controllare Ma fate ridere, se no È in, no? Qua mi sembra che non ci sa Sì, sì, è qua, è qua È lì 50, baby Let's go Vado a controllare Vado a controllare Vado a controllare Qua, qua sta buon benico? Già, baby